Oh Dio, ti prego umilmente, toglimi di mezzo, elimina la mia testa e i miei polsi, fa che io diventi un torso che vomita sangue, mi basta, fa che la mia testa e le mie mani si guardino al mio esterno, chiunque può pigliarle a calci o farle ruotare su una fontana zampillante, qualcuno si faccia avanti con una miccia e le lanci nello spazio sopra la cattedrale.